Parli del diavolo? Baby, ti devo parlare un momento. Everett, perché non ti dimentichi di me? Perché sono innamorato di te. Beh, non mi puoi avere. Ok. D'accordo. Ok, allora... Nessuno si muova! Se non ti posso avere io, non ti avrà nessuno. Everett, la pianti con le pazzie. Pazzie? Vuoi vedere una pazzia? Te lo faccio vedere, chi è pazzo! Bella mossa, Patterson. Brutto, idiota. Vieni qui a svuotarmi il bar. Adesso ti prendo a calci in culo. Senza amore. Perché uno deve esistere? Senza amore. Non... CorDER. Quindi, perlomeno. Perlomeno. Grazie a tutti.